La nuova piazza Bilotti, eccola qui. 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 La nuova piazza Bilotti. La nuova piazza Bilotti, eccola qui. La gente sorride. La nuova piazza Bilotti, eccola qui. Si vedono anche qua in trasparenza. Le prese d'aria con le scale che stanno montando. Questo è l'ingresso. E questo è il lato sud della piazza. Qualche macchina. Adesso non ce ne sono le macchine parcheggiate qui. E ancora c'è un po' di... C'è qualche recinzione. Lavoro in corso. Ma li finiranno presto. Speriamo. la nuova piazza. Finalmente è casa. Fa un freddo stasera. Eh? La piazza. Il coppo di pesce. Ce l'andiamo a mangiare. E' fatta. l'ascensore di casa. Va bene. Gambe nel calamare. Va bene? Il coppo. La frittura. Lo strizzicadenti. Lo stecchino. E buon appetito. Non ci sono parole. E' vuoto. Ciao. Alla prossima.